Il segreto per avere un bel prato. I prodotti di alta qualità di Padana Sementi. Ricerca, qualità certificata e innovazione. Resistenza allo stress e bassa manutenzione. Per un prato invidiabile, usa i nostri nuovi concimi Ferti-Tav. Padana Sementi. Per un prato sempre al top. In collaborazione con Ascotrade, luce e gas, energia dalle nostre mani. E siamo alla Fiera di Santa Lucia, benvenuti in un'altra puntata di Agricoltura Veneta. Siamo a vedere il presente e il futuro soprattutto dell'agricoltura in uno degli appuntamenti della Marca Trevigiana e del Veneto, e come sempre iniziamo questo nostro viaggio con il governatore del Veneto Luca Zaia. Presidente, buongiorno. Allora, presente e futuro dell'agricoltura veneta. E qua, Comitato Antica Fiera, il plauso a tutti questi volontari che fanno ovviamente rievocazione e identità, ma dall'altro anche ricordiamo che siamo davanti a una fiera, in questo caso, che è un'ottima occasione per vedere novità, per parlare di agricoltura, per parlare di produzioni tipiche, per parlare di innovazione e di tecnologia, ma anche di storia e di tradizione. Siamo in un territorio come quello del Prosecco dove si parla di unificazione ad esempio dei 3 consorzi e si guarda molto anche all'innovazione, con addirittura i trattori che devono dialogare via satellite con dei sensori e i nuovi vitigni. Ma guardi, il mondo digitale in agricoltura esiste già e questo ci permette di fare delle lavorazioni di terreni anche molto più responsabili dal punto di vista del rispetto dell'ambiente. Ci sono un sacco di sperimentazioni e già anche tecnologie. Come esistono le auto con la guida autonoma, esistono anche i trattori, i macchinari agricoli con la guida autonoma. Non a caso qualche giorno fa sono andato da Maschio Gaspardo. Dall'altro devo dire che il tema dei consorzi, della loro unificazione, parlo dei consorzi dei vini, in particolar modo mondo Prosecco, dipende dai produttori. L'ultima battuta è come dobbiamo pensare all'agricoltura del 2020. Ma guardi, del 2020 è il futuro e l'agricoltura sarà sempre più rispettosa dell'ambiente, sempre più attenta ai bisogni del consumatore che ci chiede cibi sempre più salubri. La nostra agricoltura va in questa direzione. L'agricoltura dovrà essere sempre più rispettosa dell'ambiente e sostenibile. Non dimentichiamoci che nel mondo tutti noi inquiniamo, non c'è solo l'agricoltura, perché mi sento anche difendere questi agricoltori, sembra che gli agricoltori siano gli unici che inquinano e usano chimica, basterebbe guardare lo stipetto del bagno per capire profumi, creme e altre robe che utilizziamo. Grazie Presidente, adesso come sempre i titoli. Con oltre 100.000 presenze nella giornata di domenica, Santa Lucia di Piave si conferma il più importante appuntamento d'inverno del comparto agricolo. Innovazione ma anche formazione per un settore che vede il ritorno dei giovani tra vigne e campi. Corre il comparto vitivinicolo veneto, traina il Prosecco ma si affacciano altre varietà già apprezzate soprattutto nei mercati esteri. Crisi nera invece per i seminativi con sempre meno appezzamenti dedicati al cerealicolo. Le indicazioni in fiera da chi fornisce macchine e supporti tecnici agli agricoltori. Il grana padano si conferma il prodotto DOP più consumato al mondo e continua a crescere nonostante i dazi oltremodo penalizzanti. I dati sono stati presentati a Verona dal Consorzio di tutela. La Regione approva il progetto di legge per le misure di prevenzione dei danni provocati da lupi e orsi, un segnale al governo, sordo alle richieste di chi vive in montagna. Nella puntata di Natale non poteva mancare la tradizione della buona stella. Con Gianni Marini viviamo la ciarastea, il rito dell'annunciazione che i bambini portavano all'imbrunire con il suono delle baghe nelle case contadine. Ora cominciamo questo viaggio alla Fiera di Santa Lucia edizione 2019 incontrando gli espositori, in particolare l'Agriponte con la signora Gianna Gasparotto. Perché sono più di 40 anni che voi siete qui, vero? Sì, certo, sono più di 40 anni che partecipiamo a questa fiera, è una fiera che è molto visitata, diciamo molto importante per la zona. Più che altro anche c'è gente non solo del Veneto bensì del Friuli, dell'Emilia Romagna con cui abbiamo potuto contattare, diciamo parlare con queste persone, quindi è veramente molto importante. Ecco, quindi per voi è quasi una specie di appuntamento annuale a non mancare, una cosa tra amici. È un ritrovo annuale diciamo con i nostri clienti, non solo, anche con clienti diciamo che abbiamo avuto modo di conoscere.
Ma la fiera agricola di Santa Lucia di Piave è anche solidarietà. Qui siamo nello stand dell'Associazione Italiana Persone Down, questi sono i ragazzi speciali che noi abbiamo già incontrato da Giorgio Cecchetto, perché sono quelli che fanno il Raboso Piave. Voi fate questa iniziativa qui a Santa Lucia di Piave, però tante bottiglie le portate al Vinitaly, vero? Sì, mi ha fatto il vino Raboso da Bareno di Piave, mi ha fatto olive da Vittorio, mi ha fatto panettone, mi ha fatto moscato, c'è la grappa. Insomma fate tantissime cose voi in termini, diciamo così, grazie alla terra, grazie alle aziende agricole. Il prossimo appuntamento è il Vinitaly? Sì, la donazione 10 euro. E siamo col vice sindaco di Santa Lucia Luca Bellotto. Vice sindaco, voi avete lanciato questa idea di sviluppo turistico insieme all'agricoltura. Certamente, l'agricoltura deve essere il fine per cui uno arriva qui nel nostro territorio, perché un turista è attratto dal nostro territorio, quindi il mangiare e il bere soprattutto bene, però poi c'è molto altro, abbiamo musei, abbiamo attività, abbiamo luoghi da visitare e Santa Lucia vuole metterli in luce con questa fiera del turismo. Grazie vice sindaco e adesso come sempre le notizie dell'agricoltura. Il grana padano si conferma il prodotto DOP più consumato al mondo e continua a crescere. I dati sono stati presentati a Verona dal Consorzio di Tutela. Nel 2019 sono state prodotte oltre 5 milioni di forme, con un incremento del 5,06%. L'export con oltre 2 milioni di forme rappresenta il 41% del prodotto marchiato e fa registrare un più 5,24% sul 2018. Tutto questo acquisisce ancor più valore se si tiene conto del contesto in cui il risultato è stato raggiunto. Da una parte il periodo di crisi generalizzata in ogni settore e dall'altra decisioni internazionali, prime fra tutti quelle dei dazi, che sono oltremodo penalizzanti. Continua la guerra di Legambiente contro lo spargimento dei liquami zootecnici in agricoltura. In una lettera spedita al ministro Teresa Bellanova, l'organizzazione ambientalista contesta questa pratica millenaria, chiamando in causa i cambiamenti climatici. Pronta la risposta da parte degli agricoltori. Se non si utilizza il periodo invernale per questa pratica millenaria, ci troveremo non solo gli ambientalisti che ci contestano per l'utilizzo di concimi chimici al posto di quelli naturali, ma anche i comitati di cittadini nauseati dagli odori che i liquami emanano se sparsi nelle stagioni più calde. Un piano nazionale di gestione, come avviene in tutti gli Stati membri dell'Unione Europea, che preveda il monitoraggio, il censimento e, laddove necessario, l'abbattimento di lupi e orsi. È questo in sostanza lo scopo della legge approvata dalla Regione sulla gestione dei grandi carnivori. Per avere un'efficace soluzione al problema non si possono intraprendere operazioni diverse da quelle che la natura esige. È la motivazione dei proponenti che vogliono dare voce ad allevatori e malghesi dimenticati dal governo. Ma quali sono i contorni del fenomeno? I numeri li ha dati l'assessore regionale all'agricoltura Giuseppe Pan. I branchi censiti sono 12, ciascuno conta 8-10 esemplari. Nel 2019 gli attacchi sono stati 191, con 393 capi uccisi e richieste di risarcimento per 196.000 euro. E naturalmente in una fiera si parla di macchine, si parla di prodotti in esposizione, quindi andiamo a sentire il polso della situazione per questa fiera con uno degli espositori, Mauro Bonaveno, buongiorno. Buongiorno. Allora, intanto un buon motivo per venire alla fiera di Santa Lucia per voi espositori? Un buon motivo per noi espositori, ci sono diversi afflussi di gente, nuovi anche clienti già conosciuti. E noi soprattutto in questa zona siamo concessionari Gregoire per il marchio Gregoire di vendimmiatrici e siamo qui proprio per scoprire nuovi clienti e anche salutare i nostri vecchi clienti. Insomma. Ma cosa chiede il cliente che viene a trovarvi qui allo stand? Allora, chiede innovazione, sicurezza e tecnologia. Per innovazione intende che la macchina sia al passo col tempo, più confortevoli, adatta al mondo d'oggi.
Poi è importante anche la sicurezza, le nuove macchine sono molto più sicure rispetto a un tempo. Sì, hanno dei nuovi parametri di sicurezza che anche se succede qualcosa la macchina si ferma. E poi abbiamo la tecnologia, ad esempio qui abbiamo una seminatrice, che differenza c'è rispetto a quelle di 10 anni fa? Beh, oggi le seminatrici vengono comandate dai satellitari per essere le guide parallele, ci sono diversi tipi anche di esclusione di fila per andare a fare la sovrapposizione di una doppia semina. Qui ad esempio abbiamo una delle vostre macchine a esposizione, che cos'è? Una vendimmiatrice. Ecco, questo è uno dei settori trainanti? Sì, è un settore trainante che soprattutto nella zona qui è molto richiesta. Senta, invece qual è il settore dal vostro punto di vista che in questo momento sta un po' soffrendo nell'agricoltura? È il cerealicolo. E l'ultima domanda è per i giovani in agricoltura, ne trovate tanti voi? C'è questo ricambio generazionale? Allora, dove c'è il settore che dà reddito c'è il giovane, dove che non c'è tanto reddito il giovane scappa. Per ultimo, visto che siamo alla puntata di Natale, cosa augurarci e augurare all'agricoltura veneto per questo Natale? No, augurerei che innanzitutto continuasse a crescere l'agricoltura e che i settori che sono un po' penalizzati avessero anche loro la possibilità di crescere di più, insomma, ecco. Iniziamo Mauro Bonavrino, adesso noi ci fermiamo per un po' di pubblicità e poi continueremo in questo viaggio alla Fiera di Santa Lucia. Padana Sementi, da 3 generazioni, produce e commercializza sementi di piante foraggere di alta qualità, miscugli da erbaio per la zootecnia più moderna, cereali foraggeri, la gamma più completa di sorgo da foraggio, inerbimenti tecnici e cover crop per un'agricoltura sostenibile. Padana Sementi, making better seed. Seconda parte di Agricoltura Veneta, vi stiamo raccontando le fiere di Santa Lucia e a questo punto vi raccontiamo anche un po' di solidarietà. Lo facciamo con il presidente di Latteria di Soligo, Lorenzo Bruniera. Presidente, intanto buongiorno. La vediamo con un cartone, ma soprattutto vediamo le immagini di una premiazione, anzi di una consegna per meglio dire. Ecco, che cosa avete fatto quest'anno? Beh, diciamo che ormai è da qualche anno che sosteniamo la fondazione della comunità di comuni qui di questo territorio Sinistra Piave. L'iniziativa parte, no, che noi mettiamo a disposizione per 2 mesi all'anno 1 centesimo del litro di latte, no, e che viene devolto a questa associazione. 1 centesimo sembra anche niente, ma con un latte che vale 40 centesimi si capisce che 1 centesimo, no, i nostri allevatori e i nostri cooperatori, no, aprono il cuore verso queste iniziative, che poi sembra una piccola cosa, ma grazie al consumatore, perché poi il consumatore partecipa a tutto questo, il consumatore che acquista i nostri prodotti, il nostro latte dalla nostra casatella, abbiamo consegnato oggi 21.000 euro. Sembra poco, ma invece a questi centri è qualcosa di molto importante. E per capire meglio dove finiranno questi 21.136 euro siamo con Fiorenzo Fantinel, presidente della Fondazione Comunità. Presidente, che fine fanno questi soldi? Beh, noi sosteniamo di fatto da 4 anni, da quando è iniziata la collaborazione con la Latteria di Soligo, i centri antiviolenza, lo sportello donna che sono all'interno del territorio dei 28 comuni che compongono la Fondazione di Comunità. In più sosteniamo una iniziativa, grazie ovviamente a delle persone che hanno importanti competenze sul tema della violenza di genere, all'interno delle scuole primarie di tutti i 28 comuni. Stiamo coinvolgendo migliaia di bambini in questo senso. Lei però ha anche lanciato un messaggio ai sindaci della destra Piave, perché tutto questo funziona in sinistra Piave. Assolutamente sì, purtroppo, io aggiungo, siamo l'unica realtà italiana per tipo di composizione, 28 comuni, un istituto di credito cooperativo, l'azienda sanitaria. Ecco, tutto ciò potrebbe essere replicato perché ne parlano le stesse università nel territorio nazionale. Francamente sarebbe importantissimo creare una rete anche in questo senso con altre realtà sempre del Veneto. Puntata di Natale e naturalmente parliamo delle stelle di Natale. Qui ci troviamo una serra, come vedete ho preso in mano questa qua bianca. Quando la ricevete togliete la confezione, mettetela lontano da fonti di calore, la stufa, radiatore, quello che avete insomma, e ricordatevi comunque di metterla in un luogo fresco. Dopodiché non annaffiate da sopra, ma da sotto con un sottovaso, l'acqua nel sottovaso, perché sarà lei a pomparsi sull'acqua, perché se annaffiate da sopra la pianta si macchia, rovina tutte le foglie. Luogo fresco,
Attenzione a non toccare le foglie, perché come toccate le foglie, se toccate, vedete che esce sto latice e rovina. Se la tenete così, con questi consigli, la tenete a lungo, tanto è vero che poi in primavera la potete portare fuori, tagliare e la recupererete per il prossimo anno. Con questo, con la redazione del programma Agricoltura Veneta, vi facciamo buon Natale. Fiera di Santa Lucia, dunque cominciamo questo giro e cominciamo con il Condifesa, nel padiglione Condifesa all'interno delle fiere, il direttore Filippo Codato. Direttore, intanto perché partecipate alle fiere? La Fiera di Santa Lucia è un riferimento, noi siamo un consorzio che è nato a Treviso e questa è la fiera di riferimento per il territorio trevigiano. Siamo qui presenti ormai da sempre, da quando c'è la fiera e ci saremo, spero. Senta, quest'anno cosa presentate ai visitatori? Quest'anno abbiamo sicuramente la promozione di Bodi, perché è questo bollettino fitosanitario digitale, e poi tutto l'insieme di servizi che il consorzio offre. Difatti abbiamo messo un grande padiglione che rappresenta proprio tutto quello che Condifesa TVB offre ai propri associati. E continuiamo a raccontare la Fiera di Santa Lucia con il presidente di CIA Treviso Giuseppe Facchin. Perché per voi è importante essere alla fiera? Per noi è importante essere alla fiera perché è una tradizione ormai consolidato che gli agricoltori a Santa Lucia si trovano in fiera e noi siamo con loro e per loro a disposizione. Quest'anno puntate sui giovani? Sì, quest'anno abbiamo un gemellaggio con la Sicilia, è un ragazzo che ha ospitato i nostri giovani agricoltori qualche tempo fa a casa sua. E allora sentiamolo questo giovane agricoltore Gianfranco Maltese dalla provincia di Trapani. Venuto a Santa Lucia, qual è l'impressione? L'impressione è meravigliosa essere stati ospitati, come io ho ospitato dalla mia terra questo gruppo di giovani, ed è stato meraviglioso realmente rivivere la stessa emozione che ho vissuto io quando sono arrivati loro giù in azienda. L'esperienza ovviamente che ho fatto vivere a loro è conoscere il territorio della provincia di Trapani, conoscere le cantine, conoscere lo scenario vitivinicolo siciliano. In Sicilia l'agricoltura è giovane, come sta diventando giovane l'agricoltura qui nel Trevigiano, dove la presenza giovanile è addirittura a doppia cifra? E diciamo che invece è tutto l'opposto, il ricambio generazionale è molto difficile, tanti giovani vanno via perché ovviamente l'agricoltura non è più sostenibile, però anche lì l'associazione di categoria come la CIA sta cercando di supportare, dando a noi l'incarico di fare squadra, unione, però realmente anche lì non vedendo sostenibile l'agricoltura, la terra, inevitabilmente fai fatica. Il bello che ci troviamo è questo, avere un grande territorio, poi da lì è tutto in avvenire. In queste ultime ore una depressione anche molto vasta sull'Atlantico si è spinta su di noi e gli effetti sono evidenti ancora. Infatti la depressione porta a sistemi perturbati che portano a loro volta delle precipitazioni. Le temperature rimangono alte comunque, ben al di sopra della norma. Precipitazioni che ancora domani in mattinata potrebbero interessarci, poi ci sarà un graduale miglioramento e quindi la situazione si ristabilizza, quindi si ristabilizzerà perché l'anticiclone rimonta e garantirà addirittura dal lunedì fino a fine anno condizioni di tempo stabile. Questo cosa vuol dire in pianura? Cielo in prevalenza sereno, naturalmente il terreno intriso d'acqua, dà un contributo concreto di umidità, quindi si formano le nebbie e le foschie dense durante la notte, ma poi si dissolvono durante il giorno. Comunque condizioni di stabilità per quasi tutta la settimana. Le temperature, ecco, è un altro fatto strano, che questo incide sull'agricoltura, sono molto alte, ben al di sopra della media di diversi gradi. Infatti anche per la settimana, per domenica, ma anche i giorni a seguire, le temperature minime saranno al di sopra dello zero, non dovremmo andare sotto lo zero, almeno per la pianura. Le massime addirittura superano i 10 gradi, ecco, questa è l'anomalia. I venti naturalmente saranno inizialmente dai quadranti occidentali, poi variabili. L'Alto Adriatico si pone dal poco mosso al localmente mosso. È tutto.
E per le conclusioni non potevamo che essere con l'amministratore unico dell'ente fiere di Santa Lucia, Alberto Nadal. Grazie per essere con noi. Grazie. Allora intanto tracciamo un po', diciamo così, il bilancio di questa edizione. Beh, un'edizione ricca, come ogni anno, quest'anno ancora di più, moltissimi visitatori, tanti visitatori interessati sia del settore ma anche appassionati appunto del settore dell'agricoltura e dell'agroalimentare. Una convegnistica di qualità con ospiti importanti che sono venuti a trovarci anche quest'anno per parlarci della situazione attuale del mercato dell'agricoltura, ma anche di quelli che saranno gli sviluppi futuri e di quelle che appunto saranno le ultime soluzioni tecnologiche che ci aiuteranno ad essere sempre più sostenibili. Una fiera che è anche dell'agricoltura, ma un ente fiera che guarda anche ad altri settori. È vero, guardiamo con molto interesse anche al turismo, perché oggi come non mai quando un acquirente acquista un prodotto non acquista più solo quel prodotto ma anche il territorio che lo rappresenta. Con le fiere del Piave come siamo messi? Con le fiere del Piave credo sia un denominatore comune, con noi Longarone, Godega e San Donà. Quest'anno siamo partiti, dovremmo continuare su quella direzione per cercare di favorire un turismo appunto del territorio e quindi un turismo che veda queste bellissime aree nostre dove produciamo e quindi prenda anche valore il prodotto poi che è il risultato finale di questi bellissimi territori. Che tra l'altro il turismo è la linea comune che avete deciso di intraprendere con uno stand che sarà presente per ogni fiera in ogni sito. Esatto, uno stand presente in ogni fiera dove naturalmente noi saremo più attenzionati al turismo di pianura e di collina insieme a Godega, mentre Longarone si specializza sulla montagna e San Donà sul mare. Grazie ad Alberto Nadal, a questo punto si chiude la puntata di Agricoltura Veneta dedicata alle fiere di Santa Lucia. Come sempre l'ultima parola la lasciamo però a Gianni Marini, agli attrezzi storici e soprattutto agli antichi proverbi. Buon Natale a tutti, ci vediamo per Capodanno. Ciao a tutti, sono qua che aspetto in casa te perché io a venire a augurare a Ciarastia. Cosa sia a Ciarastia? A Stia comita, e praticamente in casa te cosa sia? In persona i pastori che va casa per casa a dire che sveglie, a che qualcosa di Dio nassa. E ora veniamo e driano altri, seguimo a Stia, che andiamo da Capanna, ricordiamo se i primi arrivare a Capanna restano i pastori. E che portava i sodoni. Poi erano i doni che avevamo i nostri bei tosatei, era qualche stracaganassa, qualche carabola, o dopo che era anche un mandarinetto, che era il piscioretti che dava anche una santa di caramella. Ecco questo è quello che si donava. Un'altra roba era che i tosatei andavano in letto contenti perché quando che passava Giuseppe e Maria si intendeva che passava con la sua musetta, e si stava fuori dalla porta della casa un fiato fin che Musetta mangiasse. Dentro che era un tronco dove che serviva per fare fuoco, per scaldare i panesei a nostro Signore. E questa qua i tosatei andavano in letto contenti perché sapeva che ha fatto una azione buona. Stavolta non aveva solo con proverbio, ma aveva solo con una storietta che era che tutti quanti le mie mamme mi contavano altri tosatei. E era San Giuseppe Bicciareo, cosa gavio sul vostro sesteo? Buona fassa e un paneseo, per infassar Gesubeo, Gesù d'amor, per infassar nostro Signore. Auguri, buon Natale a tutti, ciao e sempre forti! In collaborazione con Ascotrade, luce e gas, energia dalle nostre mani.